Amici di Battista 70 Phone, oggi vi presentiamo TCL Nextpaper 70 Pro, uno smartphone diverso dal solito. Perché? Perché ha un display Nextpaper 4.0 che è pensato per leggere molto senza affaticare gli occhi nell'uso quotidiano. La versione che abbiamo provato è la 8256 in colorazione Stellar Blue. Il prezzo di listino è 2,99, mentre per la versione da 512 sale a 3,59, ma online possiamo trovarlo tranquillamente a 250-270 euro e di conseguenza diventa anche molto interessante. In confezione abbiamo lo smartphone, il cavo USB Type-C, la manualistica e una cover trasparente rigida. Mentre invece manca l'alimentatore, per cui se lo volete caricare a 33 watt vi dovete dotare di un alimentatore che supporti tale ricarica. TCL Nextpaper 70 Pro è uno smartphone grande perché monta un display da 6,9 pollici, misura circa 169,4 x 80,1 x 8 mm e pesa circa 208 grammi. Non è compatto, però lo spessore contenuto aiuta nella presa. La colorazione Stellar Blue è elegante, sobria e trattiene poco le impronte. La scocca è in plastica, ma l'assemblaggio è solido e non dà una sensazione economica. Il frontale opaco cambia subito l'aspetto del telefono perché riflette molto meno. Sul lato sinistro troviamo il tasto fisico Nextpaper Key, comodo per cambiare modalità visiva. Il lettore di impronte è laterale, rapido e ben posizionato. In più c'è la certificazione IP68, dettaglio gradito in questa fascia di prezzo. Il display è il punto forte di TCL Nextpaper 70 Pro. Qui non abbiamo il classico pannello lucido, brillante o pieno di riflessi. TCL usa un LCD Nextpaper 4.0 da 6,9 pollici con risoluzione FHD Plus e refresh rate a 120 Hz, quindi l'esperienza resta fluida con scroll rapidi e animazioni piacevoli. Non sembra un e-reader lento, ma uno smartphone completo con uno schermo più riposante. La superficie opaca fa la differenza durante la lettura. Articoli, mail, PDF, documenti e pagine web risultano più comodi da consultare. Vicino a una finestra sotto una lampada i riflessi calano parecchio. Questo rende l'uso quotidiano meno faticoso, soprattutto se passate tante ore davanti allo schermo. La luminosità arriva fino a 900 nit, quindi in esterna si difende bene. Sotto sole diretto però non raggiunge i livelli dei top di gamma più luminosi. La parte più interessante riguarda le tre modalità di lettura. La prima è Color Paper Mode, che mantiene i colori e va bene per social, video, fumetti e uso generale. I colori restano più morbidi rispetto a una AMOLED, ma non diventano spenti. Poi c'è Ink Paper Mode, più adatta a testi lunghi, articoli, mail e documenti, e probabilmente la modalità che userete di più se leggete spesso dallo smartphone. La terza è Max Ink Mode, la più particolare. Trasforma l'interfaccia in bianco e nero, riduce le distrazioni e limita le notifiche meno importanti. Non sostituisce un vero e-reader perché lo schermo resta retroilluminato, però cambia il modo in cui si usa il telefono, diventa utile per studiare, leggere documenti, consultare appunti o staccare un po' dal solito smartphone pieno di colori. TCL ha aggiunto anche diverse soluzioni per il comfort visivo, sia a livello hardware che software, e certificati da enti terzi, TUV, iSafe, eccetera. Troviamo trattamento antiriflesso, filtro luce blu, DG-dimming, sensori ambientali e regolazione automatica della temperatura colore. Il display può scendere fino a un nit, quindi di sera al buio risulta più gentile sugli occhi. La finitura opaca si sente anche sotto il dito, con uno scorrimento meno scivoloso e più controllato. Naturalmente qualche compromesso c'è, l'immagine è meno brillante rispetto a una AMOLED e la finitura opaca ammorbidisce un po' i dettagli fini. Su foto, testi piccoli e contenuti definitivi si nota una resa meno incisa, però è una scelta precisa. Meno effetto vetrina, più comfort nella lettura e in questa fascia di prezzo un display così resta praticamente senza concorrenza diretta. Sotto la scocca troviamo MediaTek Dimensity 7300, adatto a un uso quotidiano fluido. Social, browser, mail, WhatsApp, Telegram, YouTube e documenti girano senza problemi particolari. Non è uno smartphone da gaming spinto, ma per l'uso normale si comporta bene. Abbiamo 8 GB di RAM, espansione virtuale fino a 16 GB e 256 GB di memoria interna. C'è anche la microSD, dettaglio sempre meno comune ma utile per file, PDF e contenuti offline. La connettività include 5G, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC, GPS, Dual SIM ed eSIM secondo versione mercato. L'audio stereo con ottimizzazione DTS è buono per video, podcast e contenuti social. La batteria da 5200 mAh copre bene la giornata. Nel nostro test dalle 7 alle 21 siamo arrivati con margine. La modalità Max Ink può allungare parecchio l'uso in lettura, mentre la ricarica cablata a 33 watt richiede circa 75 minuti. Manca un alimentatore e ricarica wireless, ma nel complesso autonomia e dotazione restano convincenti. TCL Nextpaper 70 Pro arriva con Android 16, quindi parte da una base recente. L'interfaccia TCL è semplice, abbastanza ordinata e facile da usare. La parte più riuscita resta l'integrazione con il display. Il tasto Nextpaper Key permette di cambiare modalità visiva senza entrare ogni volta nei menu. Ci sono anche avvisi per la distanza dal viso e per la lettura in ambienti troppo bui o troppo luminosi. Comoda anche la barra laterale, che su un display
display da 6,9 pollici aiuta nel multitasking leggero. TCL inserisce anche funzioni AI per traduzioni, sottotitoli, riassunti e note vocali. Questi extra si integrano bene con l'idea di uno smartphone pensato anche per leggere e lavorare. Il software non è più il più rapido della categoria, ma accompagna bene l'esperienza Nextpaper. La fotocamera non è il motivo principale per comprare questo TCL, però fa il suo lavoro. Dietro troviamo una principale da 50 megapixel con apertura f2.0 e stabilizzazione ottica OIS. Di giorno gli scatti sono piacevoli, con colori vivaci e dettaglio adeguato alla fascia. Negli interni e di sera la stabilizzazione aiuta, soprattutto con soggetti fermi. La modalità notte recupera luce, ma non trasforma il telefono in un camera phone. L'ultra grandangolare da 8 megapixel è utile, però resta più debole della principale. La frontale da 32 megapixel va bene per selfie, videochiamate e contenuti social rapidi. I video arrivano fino al 4K a 30 fps dietro e al Full HD a 30 fps davanti. Nel complesso è un comparto corretto per il prezzo e non rovina l'esperienza generale. In conclusione, TCL Nextpaper 70 Pro ci è piaciuto perché è uno smartphone diverso dal solito. Il display Nextpaper 4.0 diventa veramente molto comodo per chi ama leggere libri o comunque non stanca la vista quando andiamo a leggere documenti, PDF e quant'altro. Non ha la brillantezza di una AMOLED, però ripeto, è molto meno stancante per gli occhi e abbiamo 3 modalità che possiamo utilizzare comodamente. Comunque, nel complesso è uno smartphone completo perché abbiamo 5G, espansione micro SD e SIM, IP68, le prestazioni sono adeguate alla fascia di prezzo, non è sicuramente adeguato a chi cerca prestazioni massime o una fotocamera con prestazioni da top di gamma, comunque una 50 megapixel con stabilizzatore, di conseguenza devo dire che le foto in pieno giorno vengono bene, un po' sottotono l'ultra wide e i video, ma ripeto, non è uno smartphone per chi cerca prestazioni e fotocamera, è uno smartphone per chi cerca compattezza, comunque un'ottima autonomia e la comodità di poter leggere tanto senza affaticare la vista. Con questo concluso, un saluto da Loris e da Edo per Battista 70 Phone.